Buran è il vento gelido siberiano che sta sferzando l'Italia, eppure in molti lo hanno chiamato Burian. Se aggiungiamo una I, ne esce fuori il cognome Buriani. I social spesso lo hanno evocato in queste ore, giocando appunto sulla somiglianza del nome. Lui faceva il calciatore e vedendo quanti ragazzini e adulti in queste ore si stanno divertendo a giocare a palle di neve, è scattato ancora di più il parallelismo con Buriani. A ricordarlo soprattutto i tifosi del Milan. Con la squadra rossonera vince uno scudetto nel 1979. Gioca insieme a Rivera, gli davo del lei, rivela a fine carriera. Buriani in campo è l'opposto del grande abatino, come lo chiamava Brera. Corre, corre tanto, soffia sul collo degli avversari a centrocampo, come quel vento che sta congelando gli italiani. Lui invece i cuori li scalda. Non ha vissuto un'infanzia facile, ultimo di 14 fratelli. Soldi pochini e giocare a calcio era un modo per non pensare. Spal, Monza e poi il grande salto al Milan. Dopo aver giocato con Rivera si ritrova al fianco di Falcao nella Roma e infine di Maradona nel Napoli. Una onesta carriera, facendo sempre il proprio dovere di Fido Sancho Panza vicino a tre grandi Don Quixote, perché, come lo descrive Cervantes, Sancho rappresenta la realtà che contrasta nettamente la finzione in cui pretende di vivere Don Quixote, che non aveva paura dei mulini a vento e figurarsi del gelo.